Io, Constance Reed, prendo te, Clifford Chatterley. Benvenuta al rugby, Lady Chatterley. Questo mondo non è il mio. Walk me in a play, I can't let the fire see. Ognuno è artefice del proprio destino. Lady Chatterley. Scusate, non volevo disturbare. Volete accomodarvi? Mi avere mai fatto visita alla proprietà? Connie è esauta. Chi si prende cura di lei mentre lei si prende cura di te? Non mi ero resa conto di quanto fossi stata sola... ...fin'ora. Si può sapere che fiamine hai fatto? Capite che potrebbe finire male. Pensate che umiliazione con il guardacaccia di vostro marito. Hai paura? Ho molta paura, certo. Sei tenero. Non ho detto che sei gentile. Basta quei gentili uomini. Io, Connie. Io, Oliver. Prendo te, Oliver. Confondere sesso e amore! Non è niente del genere! E invece sì! Nella forza, io ti ho dato tutto! Non basta! E' meglio stasera. È sorprendente, vero? Che qualcuno ti entri così nel sangue. Che qualcuno ti entri così nel sangue.